Siamo a Tirano Celentano Arcobalini. Siamo a Tirano Leopoldi. Siamo l'instante per il Piloten. l'uomo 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 a a i i i i i i i i e della vita io ho i miei ragazzi io ho i miei ragazzi ok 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 Sto andando. Primo piano delle parti. Poi. Poi, il te nero, il genio, il dolore e il te nero e il due. Eeeh, lo che rai? Eeeh, lo chierai? Sono fatti tutti. Ah, una cutola Sofì? che ora ti metti a cantare se ho fatto il video metto la cantare metto io destirazione paradigma destirazione paradigma senso solo senso di solo senso di solo senso fermo senso fermo senso fermo